Inferno, canto 19. O Simon Mago, o miseri seguaci, che le cose di Dio, che di bontate, devono essere spose, e voi rapaci, per ore per argento avvolterate. Or convien che per voi suoni la tromba, però che nella terza bolgia state. Già eravamo alla seguente tomba, montati dello scoglio in quella parte, che appunto sopra mezzo il fosso piomba. O somma sapienza, quanta è l'arte che mostri in cielo, in terra e nel malmondo, e quanto giusto tua virtù comparte. Io vidi per le coste e per lo fondo piena la pietra livida di flori, d'un largo tutti e ciascuno era tondo. Non mi parean men ampi né maggiori che quei che sono nel mio bel San Giovanni, fatti per luogo dei battezzatori, l'un degli quali, ancor non è molt'anni, ruppio per un che dentro v'annegava, e questo sia suggetto con gli uom sganni. Fuor della bocca a ciascun soperchiava d'un peccator li piedi e delle gambe infino al grosso, e l'altro dentro stava. Le piante erano tutti accese, entrambe, perché sì forte guizzavano le giunte che spezzate averien ritorte strambe. Qual suole il fiammeggiar delle cose unte muoversi pur su per la strema buccia, tal era lì, dai calcagni alle punte. Chi è colui, maestro, che si cruccia guizzando più che gli altri suoi consorti, dissi io, e cui più roggia fiamma succia. Ed egli a me, se tu vuoi io ti porti laggiù per quella ripa che più giace, da lui saprai di sé e dei suoi torti. E io, tanto m'è bel quanto te piace, tu sei signore, e sai che io non mi parto dal tuo volere, e sai quel che si tace. Allora venimmo in sull'argine quarto. Volgemmo e discendemmo a mano stanca, laggiù nel fondo foracchiato e alto. Lo buon maestro, ancor della sua anca, non mi ripuose, si mi giunse a rotto di quel che si piangea con la zanca. O quel che sé, che di su tien di sotto, anima trista come pal commessa, cominciai io a dire, se puoi, fa motto. Io stava come il frate che confessa, lo perfido assessino, che poi che fitto richiama lui, perché la morte cessa. Ed el gridò, se tu già costi ritto, se tu già costi ritto, Bonifazio. Di parecchi anni mi mentì lo scritto, se tu si tosto di quell'aversazio, per lo qual non temesti torre inganno la bella donna, e poi di farne strazio. Tal mi feci io, quai son color che stanno, per non intender ciò che l'ho risposto, quasi scornati, e risponder non sanno. Allor Virgilio disse, dilli tosto, non son colui, non son colui che credi. E io risposi, come a me fu imposto, perché lo spirito tutti storse i piedi, poi sospirando e con voce di pianto mi disse, dunque che a me richiedi, se di saper chi sia di tal cotanto, che tu abbi però la ripa corsa, sappi che io fui vestito del gran manto, e veramente fui figliuol dell'orsa, cupido sì per avanzare gli orsatti, che sull'aver e qui me mise in borsa. Di sotto al capo mio son gli altri tratti che precedetter me, simoneggiando per le fessure delle pietre piatti. Laggiù cascherò io altresì, quando verrà colui ch'io credea che tu fossi, allor ch'io feci il subito dimando. Ma più è il tempo già che i miei piedi mi cossi e che io sono stato così sotto sopra che non starà piantato coi piedi rossi,
che poi lui verrà di più l'aidopra di ver ponente un pastor senza legge, tal che convien che lui e me ricopra. Novo Iason sarà, di cui si legge nei Maccabei, e come a quel fu molle suo re, così fia lui chi Francia regge. Io non so se mi fui qui troppo folle, ch'io pur risposi a lui a questo metro. De or mi di, quanto tesoro volle nostro Signore, in pria da San Pietro che ponesse le chiavi in sua balia, certo non chiese se non viemmi dietro. Né Pier né gli altri tolsero a Mattia oro argento, quando fu sortito il luogo che perdé l'anima Ria. Però ti sta che tu sei ben punito, e guarda ben la maltolta moneta, che esser ti fece contro Carlo ardito. E se non fosse ch'ancor lo mi vieta la reverenza delle somme chiavi che tu tenesti nella vita lieve, io userei parole ancor più gravi, che la vostra avarizia il mondo attrista, calcando i buoni e sollevando i bravi. Di voi, pastor, s'accorse il Vangelista, quando colei che siede sopra l'acque puttaneggiar coi regi a lui fu vista, quella che con le sette teste nacque e dalle dieci corna ebbe tormento, finché virtute al suo marito piacque. Fatte avete Dio d'oro e d'argento, e che altro è da voi all'idolatre, se non che egli uno e voi ne orate cento. Ai, Costantin, di quanto mal fu matre, non la tua conversione, ma quella dote che da te prese il primo ricco padre. E mentr'io li cantava cotai note, o iro coscienza che il mordesse, forte spingava con ambo le piote. Io credo ben che al mio duca piacesse, con si contenta labbia sempre attese lo suon delle parole vere espresse. Però con ambo le braccia mi prese, e poi che tutto su mi sebbe al petto, rimontò per la via onde discese, né si stancò d'avermi a sé distretto, si men portò sopra il colmo dell'arco che dal quarto al quinto argine tragetto. Quivi soavemente spose il carco, soave, per lo scoglio sconcio ed erto che sarebbe alle capre duro varco. Indi un altro vallon mi fu scoperto.